E' possibile girare tutte le discoteche di Milano in una sola notte Beh sicuramente non posso rispondere a questa domanda da solo quindi Prima tappa autogrill abbiamo appena fatto una live Lella e Pietro sono ubriachissimi Non so perché io sono sobrio Non sono minimamente ubriaco Stai fattita sto coglione Cosa? Mi chiamo Greta più testa di te Andiamo facciamoci un po' Ragazzi come stai lì invece di scendere? A Milano c'è un grado la prima tappa è il Tocqueville Tutte giurezza in video assolutamente Allora le tipe qua vogliono essere mogli o di Leao o di Lautaro Scegliete una scuola Allora solo io so cosa vuol dire volare bro ho ancora i capelli bagnati Stiamo riusciti ad entrare e qua Traccia letto numero uno con l'estate Noi per idee si Stiamo prendendo un drink Stiamo prendendo un drink in ogni discoteca che andiamo Posso dire fico ma non quanto lui Ma sai che questa cosa ti costerà 200 euro Dove che siamo arrivati qua? Ma dove cazzo siamo io devo uscire? Questa è la zona dove non ci sono i carizzatori Davidino quello è il prossimo The club Ok Ragazzo ragazzo chiamare ragazzo Dimmi Che è successo? Che è successo? Hanno preso Davidino Possibile che questi ragazzi dopo essere riusciti a entrare nella discoteca più in di Milano Se ne vadano dopo 20 minuti Sempre loro Regà abbiamo perso il video No che cazzo è? Eccolo No non è lui Non è lui? No Ah non sei lui Ma sei dal quarto Ah eccolo vedi pensavo che fossi Io era il terzo Pensavo che fossi lui Siamo dentro del club Seconda discoteca di Milano Tipo Tipo Wow Wow Siamo qua da 5 minuti Siamo Quanto è che non andavamo in pista? Ma no la ma lei Ma C'è un problema stiamo andando via Davidino e Pietro Ah eccolo Dov'è Davidino? Ho paura che Davidino sia il copallo Allora qua ok Mi hanno prelevato il prospisante Oh ma lo sentite? Lo senti? Donna madonna Davidino mi sta dando delle dritte Mercoledì De club Giovedì Gattopardo Venerdì Togherì Sabato Domenica De club Ok Avete sentito? Giante e venite a Milano Questa è la regola E lunedì? Io non bevo E lunedì? A casa di Pietro Affare Boom Lunedì? A casa con tua mamma? Sì Boom Oh my god Ma non facciamo un momento per me Che cazzo? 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 Ma sei cazzo? Oh my gosh Guarda che do un'occhiata bene Se c'è posto Che dici da là? Eh frate davanti non c'è Brai si ristra dai Ma che parcheggino si ha trovato? Ma qua è il lusso Dave Ma che parcheggio hai trovato? Ma che... Ma dai Allora ragazzi Benvenuti in questo parcheggio Qua abbiamo open space Che si affaccia sul balcone Davvero l'hai portati? Fammi vedere Tra lui ha portato gli assorbenti Per dargli alle tipe Posso dire ufficialmente Miau La domanda sonora del gasto bro Mamà Lo conosci? Te lo presenti? Si chiama lei Lo sai a chi assomiglia? A caglia che ne voglia Dobbiamo andare a prendere il tetto Trinché nel terzo passo Vogliamo? Ancora? Basta! Cazzo già Cazzo grosso Grazie, grazie, grazie Cazzo vuoi? Che da vai porco? Aperta con tutte Lei è veramente un maiale schifoso Allora Scusa Vi presento da tutte le discoteche Il bodyguard più simpatico di tutti È vero Come ti chiami? Marco Ho detto anche Victor Ma perché però? Posso dire? Posso dire? Guarda che stretta Che stretta Suave Marco e Victor Posso chiedere qual è il collegamento Tra Marco e Victor? Prego Signorina Principessa Sì Cenerentola Informazione riservata Ok Informazione riservata Oh ma noi lo rispettiamo Ha probabilmente ucciso cinque persone Oh ma Pietro? Ma Pietro? Ma dove cazzo è Pietro? Ma da Pietro? Ma scherzo Lo so io dove è Pietro No dai Che schifo Pietrino Siamo davanti alla quarta discoteca Grazie Siamo davanti alla quarta discoteca Ogni discoteca in cui entriamo I suoi occhi diventano più chiari Assurdo Ma tu perché diventi più bello ogni discoteca? Ma non è possibile È possibile girare tutte le discoteche di Milano In una sola notte Secondo voi? No Oh mio Dio Ma quanto sono sceme queste tipe Ma è la reginezza Ma tu quanto sei bello Ma tu quanto sei bello Storti e Tommaso E la vittoria di Pietro Storti No Tommi E la vittoria di Pietro Storti No Tommi Gabbè Sono innamorato la venti volte però Ma mi hanno schifo di bello Ma gli ha toccato la pezza Qua Io non li si bello Non mi ero veramente accorto degli occhi Regà Regà fanno vomitare Non so perché me la so sentita Carlo Ha preso sei cannucce Regà è il ragazzo più bello che aveva Veronica Ma che cazzo fai? Per fare la pace Come cazzo ti sei permessa a dire Ma chi è sta gente? Io Io Ma mi sei prima Anche neanche riconosci Veronica Ma che cazzo se faccia le live Ci siamo cacati il cazzo di Veronica Andiamo via Freestyle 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 facciamolo Usciamo dal Grace Andiamo al Doll Fashion La tua tipa io si La metto in rovescio È un'arima rubata Tipo Bididi bodidi bombs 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 Blublu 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 Sto coglione non lo trovo quando sono in cima Mi scopo la giardina O meglio posso dire che mi scopo la sua tipa piccolina Non mi toccare la giardina Fratellino io ti uccido Con quel ricciolino biondino Mamma mia Se non stai zitto ti tiro un montante Davidino lo sai che ho dormito con giardina e mutande Ragazzi stiamo entrando nella quinta discoteca Ma lo vogliamo dire che questa è un po' casa nostra Questa diciamo che è l'old fashion Cioè l'old fashion Te lo giuro se c'è un letto per dormire Io ci dormire tranquillamente Si pronuncia old fashion Si corre Fa freddo Auguri a Giorgio Il problema è Io voglio la patata Dov'è? Oh i danni Che stai fa? Mi ha dato il numero Abbiamo portato tutti in un solo tavolo Sto devastato Giorgio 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 Sicuramente Giorgio stasera tromba Ma ti sei strombatore Bro che cazzo hai fatto? Io ho rompato il numero di te Oh mio Dio Discontro di capi figa? Ehm Si La figa di tua mare Ok E la prende la palpeggio Ma perché sto ballando? Amo la Grelmos Noi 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 Bro devi corteggiarla Ok ok Devi corteggiarla Ok Palpeggio educatamente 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 la palpo Aspè la corteggi Te lo te lo te Il cazzo di cuore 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 Grazie a tutti